Vi facciamo vedere una specie vegetale particolare del lago di Varese, si chiama lenticchia d'acqua. Vista da lontano, crea questo tappeto verde coprente che a prima vista potrebbe sembrare inquinamento. Acqua sporca, poco pulita. In realtà la lenticchia d'acqua è una specie fondamentale per raccontare lo stato di salute delle acque di un lago. È tra le piante più piccole esistenti, con una sola fogliolina galleggiante sull'acqua della dimensione di 2 o 3 mm. Una curiosità sulla lenticchia d'acqua è che è in grado di propagarsi per clonazione, raddoppiando la propria estensione in meno di 24 ore. Infine, viene usata anche in ambito chimico per i test sulla tossicità di varie sostanze e delle microplastiche. Sono minuscole viste da sole, ma poi osservate nel contesto del lago assumono queste colorazioni meravigliose, questi tappeti. Sembra quasi di essere in una foresta pluviale, con tutti questi alberi sommersi, sono tutti ontani, salici. Grazie per la visione!